la pagheretta no, non può essere, tu sei forse proprio così io sono mad blaze benvenuti a questo video oggi siamo qua perchè c'è un po' di tempo che vuole fare una bella reaction a una bestia in tubero che hanno più iscritti di me però pace ma a caparezza non sta fatto bene sto piano, sto piano ho detto che devi stoppare testa di me c'è questo togli questo che io facciamo prima mettere tutto schermo così almeno nessuno le rompe le palle questa cosa sarebbe? sarebbe una parodia in cui questo qua mette tre canzoni di caparezza e le smuove come cazzo vuole quindi sì, è figo vi pregherei di guardarmi tutto ahi se ce la facciamo arriviamo assolutamente dei sei like grazie mille e tra l'altro vi ringrazio per il traguardo dei sedici mischi e vanno a scopare aspetta che poi alzo un po' di rumo perchè alzo un po' di rumo ma anche a voi anche a voi mi sanno che brutto e tu dove vai a ballare? vieni a laccare in Puglia Puglia, Puglia, Puglia trebulo come una foglia trebulo come una foto nooo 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 oh no no let's go Puglia, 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 Puglia Non mi fotti con tutto e me non smette, il tuo rap è preferito perché non smette, non sembrare cancellate Prima di dare del testa di cazzo a Van Gogh, fammi una sera con fogli di carte, Leon, Vangai, mica questi salami, uno che ha la peccata Parla tra i piedi di Shakespeare nelle corde, dicas nelle corde, tu leggi i manuali di difu di recorde, tu leggi riviste porno No! Puglia, Puglia, Puglia Puglia, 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 Puglia